Bentrovati con l'oroscopo di Barbanera, l'almanacco italiano dal 1762, lunedì 6 luglio. Ariete, pensate che la famiglia stia condizionando e frenando la vostra realizzazione personale? Invece di accusare sempre gli altri, agite nella direzione scelta. Non continuate a lamentarvi, spiegate le vostre intenzioni e assumetevi le vostre responsabilità. Toro, lunedì ricomincia la settimana lavorativa. Impostate una fruttuosa collaborazione con i colleghi, arricchirà le vostre competenze e l'abilità. Cercate in tutti i modi di non turbare la sintonia che verrà a crearsi. Frenate e regolate gli impulsi. Gemelli, spalleggiati da altri pianeti favorevoli, Venere e Giove continuano a sostenervi. Vi sentite permeati da una sensazione di benessere e serenità mentale. La vostra buona disposizione d'animo attrae le persone intorno che vi dimostrano stima e ammirazione. Cancro, le stelle vi permetteranno di discutere apertamente con gli amici. Troppi i problemi causati da risentimenti mai chiariti e lasciati a covare. Ci vorrà pazienza, ma se i rapporti supereranno questo banco di prova, resterete uniti per sempre. Leone, Saturno ostile può richiamarvi a un rapporto più concreto con la realtà, ma Venere nel segno vi aiuterà a viverla anche attraverso le ali della creatività. Seguite le inclinazioni artistiche, lasciando spazio alla vostra fantasia e all'immaginazione. Vergine, con la luna in pesci non vi fate incantare dalle proposte di persone vuote ed egoiste. Puntate a frequentare solo chi è trasparente e sincero. Non date ascolto ai pettegolezzi, che purtroppo hanno il potere di mettervi in agitazione e di malumore. Bilancia, la spinta positiva di Venere e Giove nell'amico Leone si traduce in un periodo da vivere a cuor leggero in compagnia degli amici più cari. Potrete partecipare a riunioni e feste, avrete anche il piacere di avvicinare persone molto istruite e sagge. Scorpione, rinnovate la vostra vita eliminando ciò che giudicate superfluo e obsoleto. Vi attendono nuove e insperate acquisizioni e tanto successo. Non fate però tutto da soli, se avete bisogno chiedete aiuto, lo riceverete dai tanti che vi stimano. Sagittario, nonostante la luna dissonante, tutto va a gonfie vele, ma voi sembrate non apprezzarlo. Dovreste essere più indulgenti con voi stessi e con gli altri. Qualcuno vicino a voi ha bisogno della vostra presenza, non trascurate la famiglia e gli amici più cari. Capricorno, il sole in cancro si oppone a Plutone nel segno agitando le acque della vostra sensibilità. La mancanza di spazio vi soffoca e cercate di evadere. Non impuntatevi su aspetti irrilevanti per giustificare il vostro malumore, potreste diventare noiosi. Acquario, in amore vi sentite presi tra due fuochi e non sapete da quale parte buttarvi. Cercate di guardare con una certa lucidità quello che vi sta capitando. Provate pure a dare risposte a ogni domanda, ma cercate di non operare scelte senza ritorno. Pesci, grazie a un incontro con una persona speciale, una lettura interessante, comincerete ad avvertire una certa attrazione per la meditazione. Manifestate al partner la vostra sincera ammirazione, l'aiuterà a rafforzare la fiducia in se stesso.